Quando dipinsi quest'opera, nel lontano 1491, la mia vita attraversava un periodo di crisi mistica. Rimasi attirato dalle prediche appassionate nelle piazze e piazzette di Firenze, d'un monaco, Girolamo Savonarola. Egli andava predicando contro la corruzione e la decadenza della Chiesa, contro i vizi dell'umanità. Era contro il lusso che riteneva fonte di depravazione e faceva processare chi giudicava dissoluto, organizzando i ruchi della vanità. Iniziò così per me un periodo di rivoluzione artistica e personale. Abbandonai così cari temi dell'antologia per scavare all'interno dell'animo umano. E fu da questo profondo turbamento interiore che prese forma la mia opera, Calunnia. Tu che ti ergi a giudice imparziale, chi sei? Sarai in grado di essere giusto? Certo, sono re giusto e imparziale, seguo sempre la morale. Ho due orecchie d'asino sulla testa, ma ogni mia scelta è comunque onesta. Chi sono? Sono re Nida, un giudice esemplare, anche se due voci sento parlare. Condizionano le mie decisioni e non ammettono obiezioni. Ci chiamate? Siamo noi, le tue consigliere fidate, ignoranza e sospetto. Ogni mia parola è ponderata, colma di lungimiranza. E mi presento, sono l'ignoranza, la più veritiera e fidata. Vengo elogiata da coloro che non sanno, i quali molto spesso cadono nel mio inganno. Insieme al sospetto, consigliamo solo ciò che è corretto. Chi sono, lo sapete già, sono il sospetto. Sussurro vicino al tuo orecchio. Il dubbio e l'incertezza rispecchio. I semi della discordia poi getto in un terreno arido e asciutto, di cui l'insicurezza è l'unico frutto. Fidati di ogni mio consiglio, o tu che della Dea Cibele sei il figlio. Tu che ti nascondi sotto quel cappuccio, parla apertamente. Chi sei? Cosa pensi? Per me non servono presentazioni. Sono la più forte delle emozioni. Con me soccombe anche l'amore. Vi dico chi sono. Mi chiamano rancore. Alimento la collera e a te do vita. Oh calunnia, mia perfida amica. Tu rancore, animi gli onesti che presto cedono, e così tutte le genti in me credono. La mia è una luce che illumina le genti. Presto, re onesto, ascolta le mie parole. Devi seguire tutto ciò che senti. Ma la tua fiaccola non fa luce, le tue sono solo menzogne. Sì, menzogne. Non avete ascoltato tutta la storia, o pubblico, dalla predica accusatoria. Ci poniamo a voi con voce assidua, siamo la frode e l'insidia. Ascoltate e poi giudicherete, al calunniato fra poco non crederete. Mentendo, la verità viene raramente distinta e la calunnia vi sembrerà meno finta. Ma quindi è lui il colpevole? E tu, cosa hai a dire a tua discolpa?
Di ogni dignità mi avete privato. Eccomi qua, sono il calunniato. Hanno detto falsità sul mio conto, accusandomi di essere colpevole. Tutto questo è un grande affronto, ma ahimè, sono arrendevole. Ho sulle spalle il disprezzo della gente che mi ha costretto a strisciare come un serpente. Ma allora qual è la verità? E chi è il colpevole? Arrivo piano piano, in punta di piedi. Saprei chi sono, anche se non mi vedi. E non serve parlare di ciò che hai fatto, ti farò pesare ogni singolo misfatto. Sono il rimorso che giunge silenzioso, e se mi sentirai, sono molto rumoroso. Ogni tuo errore mi rende più forte, e resterò con te fino alla morte. Guardate, guardate lì, la luce. Finalmente possiamo liberarci da ogni giudizio e pregiudizio degli uomini. Tutti coloro che mi hanno preceduta dicevano menzogne e false parole. Per il calunniato ormai ogni speranza sembra perduta ed ahimè il cuore mi duole. Ma io sono qui, indicando il cielo, poiché con Dio ogni inganno rivelo. Nuda e cruda, senza alcuna vanità, sono io la pura e onesta verità. Povero colui che viene calunniato, poiché la calunnia, piano piano, subdolamente, lo afferra, si impossessa di lui e gli toglie ogni dignità. Come on!